Na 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 na! Chi sarà? Chi sarà? Puercofino! Mi sono innamorato di una ragazza, una signora un po' grande per me, però mi piace. Aiutami, per favore. Come sarà? La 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 la! Non sono rispetto dell'amore, però è certo che in qualche momento io sono passato per questo nonno. Lasciami raccontare com'è stata la mia storia, quando ero più giovane sono innamorato da una signora. Quale destino, che pazzo che è stato, ora questa signora oggi è mia moglie. L'amore non c'è età, basta essere il momento e il luogo. È inevitabile, l'amore è inaristabile, quando compare non c'è che lo ferma. No no no! Na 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 na! Na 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 na! Nel destino, che pazzo che è stato, ora questa signora oggi è mia moglie.